Realizzare un set giapponese fai da te in cartongesso. Con metro, laser e livello, segnare gli ingombri della futura vasca per posizionare la struttura. Verificare gli angoli e fissare con graffette i profili tra di loro, nonché al pavimento e alla parete per ancorare la struttura. Le lastre di cartongesso di tipo idro vanno ritagliate a misura. Occorre prevedere la posizione di scarico e troppo pieno, avendo cura di ritagliare correttamente i fori dove verranno posizionati gli elementi idraulici. La struttura metallica va costruita nello stesso modo per tutti i lati, avendo particolare cura della robustezza, visto che dovrà sostenere il peso dell'acqua. Terminata la struttura, occorre rasare gli angoli e stuccare i fori delle viti con Gipsocoat PB300. Poi, dopo 6 ore, carteggiare per ottenere una superficie liscia e uniforme. Poi, impregnare il fondo con nanostucco primer standard. Si applica mediante rullo a pelo medio, senza eccesso di materiale. Occorre prestare particolare attenzione ad angoli e fori, precedentemente rasati con gesso, e incrociare le rullate. Il giorno successivo si può impermeabilizzare incollando una membrana con Isolcol B40S1. Prima, ritagliare a misura la membrana prevedendo un risvolto sull'angolo di almeno 5 cm. Applicare uno strato di colla Isolcol B40S1 con frattazzo dentato, partendo da uno spigolo esterno della vasca. Incollare la membrana tagliata a misura, premendola con il frattazzo dal lato liscio per farla aderire perfettamente al supporto. Procedere incollando non più di 1 metro alla volta, in modo da poter lavorare comodamente e garantire l'adesione perfetta della membrana al supporto. È molto importante che prima di applicare l'adesivo, il primer sia perfettamente asciutto, in quanto diversamente, gesso e cemento, come è noto, possono reagire tra di loro. Si può aspettare l'indurimento della colla prima dei cambi di direzione della membrana e prima di accavallamenti tra strati diversi. Il giorno dopo, con Isolmix raso col 600, si può procedere con la regolarizzazione di eventuali imperfezioni e, se desiderato, con l'arrotondamento degli angoli. Dopo 5 ore, carteggiare per perfezionare la superficie ed evitare creste. Prima di applicare la finitura, è necessario aspirare con cura la vasca, per evitare di inglobare polvere e granelli nel rivestimento. Applicare poi una mano di nanostucco 500. Nanostucco 500 viene fornito già colorato. Si prepara facilmente mescolando semplicemente la polvere con acqua pulita in proporzione 1:3 circa. Nanostucco 500 si applica con frattazzo da stuccatore in acciaio inox, in uno strato liscio ed omogeneo. Dopo 24 ore si può carteggiare la superficie. Occorre sempre rimuovere la polvere prima di proseguire il lavoro. La seconda mano va applicata con nanostucco 700 ceramic. Per assicurare una copertura perfetta, applicare uno strato sottile di nanostucco 700 ceramic con un pennello rotondo sugli angoli della vasca. Delimitare gli ingombri del rivestimento con carta gommata, assicurandosi che il fondo intorno alla vasca sia adatto a ricevere il rivestimento nanostucco. Applicare la seconda mano con nanostucco 700 ceramic con frattazzo in acciaio inox in uno strato sottile. Il frattazzo non deve essere troppo carico di materiale per evitare di creare creste o avvallamenti. Occorre pulire periodicamente il frattazzo per non inglobare grumi di materiale asciutto nello strato di microcemento.
si può usare un fazzoletto di carta per rifilare gli spigoli. Se si vuole un effetto maggiormente materico e nuvolato, è possibile carteggiare dopo 24 ore, altrimenti procedere con la fase successiva. Ritagliare la membrana impermeabilizzante, in corrispondenza dei fori per scarico e troppo pieno. Rimuovere scarti e polvere con cura, prima di proseguire il lavoro. Per proteggere la superficie, cominciare applicando una mano di nanostucco primer pronto all'uso e disponibile in versione opaca o lucida. Con un rullo a pelo medio, applicare una mano del primer, incrociando le rullate e prestando particolare attenzione agli angoli. Lasciare asciugare almeno 3 ore, prima di continuare con una prima mano di resina nanostucco Shield, disponibile in versione lucida, satinata od opaca. Il protettivo nanostucco Shield va applicato in 2 mani con un rullo, possibilmente in mohair, a pelo cortissimo, quasi asciutto, incrociando le passate. Occorre aspettare almeno 8 ore tra 2 mani, senza mai però superare le 24 ore. Non dimenticare di proteggere i bordi di bocchette, troppo pieno e tubature con un pennello per un risultato ottimale. È importante non caricare molto il rullo per evitare inestetismi e colature di resina. Per un effetto più intenso e duraturo è possibile passare una terza mano, sempre rispettando la tempistica di asciugatura tra 2 mani. Il giorno successivo è possibile procedere alla posa di rubinetti, piletta e troppo pieno. Per l'apertura dell'acqua invece, occorre aspettare almeno 4 giorni dalla posa dell'ultima mano di resina protettiva.